sera partirà dal Duomo di Palmanova, dove giovedì saranno celebrati i funerali, una fiaccolata in ricordo della sedicenne morta per overdose a Udine. Il corteo arriverà fino a Jalmicco, dove la ragazza viveva. Nuovi sviluppi nell'omicidio Coltro, potrebbe esserci uno scambio di persona dietro al delitto e quanto emerso stamattina in carcere a Pordenone durante l'udienza di convalida del fermo dell'assassino reo confesso. A 55 anni dal disastro del Vajont, costato la vita a 2000 persone, il messaggio del Capo dello Stato: l'Italia non dimentica così tante morti e distruzioni che potevano e dovevano essere evitate. La scuola d'arte della Fondazione Bonn a Tavagnacco si è trasformata nella prima filiera nazionale della musica che segue i bambini dalle prime note fino all'inserimento nel professionismo con il plauso della Regione. Si apre uno sprazzo di sereno per Kevin Lasagna, l'attaccante bianconero è stato chiamato in nazionale da CT Roberto Mancini al posto dell'infortunato Zaza, prima volta in azzurro per lui. Buonasera a tutti voi da Telefriuli, ben ritrovati all'appuntamento serale con l'informazione. Saranno celebrati giovedì nel Duomo di Palmanova i funerali della sedicenne morta per overdose da eroina. Domani sera invece sempre a Palmanova una fiaccolata per ricordarlo. Rilasciato al nulla osta per la sepoltura della sedicenne di Palmanova morta nei bagni della stazione dei treni di Udine per overdose da eroina. Mentre la Polizia di Stato indaga per identificare gli spacciatori che gli hanno venduto la dose fatale, la famiglia e i suoi amici si apprestano a darle l'ultimo saluto. I funerali saranno celebrati dal parroco Monsignor Angelo Del Zotto giovedì alle 15 in Duomo a Palmanova. Le compagne di classe della sedicenne e gli studenti del liceo artistico SEL la ricorderanno attraverso i suoi disegni e le foto di classe, quelle che immortalano i momenti felici in gita. Domani invece la comunità della città stellata si stringe alla famiglia dell'adolescente in un abbraccio simbolico con una fiaccolata. Il corteo luminoso organizzato dal municipio nasce da un'idea di Maria Rosa, la maestra dell'asilo comunale di Jalmicco, che ha visto crescere la sedicenne nella sua classe. La fiaccolata, che prende avvio alle 19:30, vuole collegare idealmente il Duomo, dove la ragazza era stata battezzata, con la borgata di Jalmicco, dove viveva invece con la sua famiglia. Il sindaco Francesco Martinez e la sua giunta saranno presenti all'iniziativa, sostenendo la fiaccolata e il messaggio di vicinanza alla famiglia. Vogliamo dimostrare che Palmanova e Jalmicco ci sono, che non possono accettare quanto accaduto e che faranno di tutto per evitare che tragici fatti come questo si possano ripetere. Il nostro pensiero e il massimo sostegno, dice Martinez, deve andare ora alla famiglia e chi ha voluto bene a questa ragazza. Ci sono nuovi sviluppi per quanto riguarda l'omicidio Coltro. Potrebbe infatti esserci uno scambio di persona dietro al delitto, stando a quanto emerso oggi nel corso dell'udienza di convalida del fermo del reo confesso. Uno scambio di persona. Sarebbe questa la circostanza che ha portato all'omicidio di Alessandro Coltro, l'artigiano ucciso 2 settimane fa nei pressi del Metacenter di Fontanafredda. Il fatto è emerso in carcere a Pordenone durante l'udienza di convalida del fermo di Marius Lucian Aprian, il cittadino romeno di 48 anni, reo confesso dell'omicidio di Coltro. Rispondendo alle domande del GIP Rodolfo Piccin, l'uomo, assistito dall'avvocato Antonio Favruzzo, ha fatto emergere una tesi inquietante. Coltro potrebbe essere stato ucciso per una casualità, non essendo lui la vittima designata del reato che aveva ideato. Aprian ha affermato di essere andato all'appuntamento soltanto per mettere a segno una rapina e per impossessarsi dei 15.000 euro in contanti che aveva pattuito per la presunta vendita di un Rolex, circostanza su cui gli investigatori nutrono molti dubbi, ipotizzando invece uno scambio di soldi allo scopo di riciclaggio. L'assassino non pensava, tuttavia, di trovarsi di fronte l'artigiano, che conosceva da tempo e con cui aveva tenuto fino ad allora i contatti, ma direttamente il finanziatore, un commerciante di Sacile che aveva messo a disposizione la cifra su sollecitazione di Coltro. Circa le fasi del delitto, come aveva già fatto nel corso dell'interrogatorio al comando provinciale dei Carabinieri, Aprian ha ammesso le proprie responsabilità, ma si è appellato alla legittima difesa. Avrebbe sparato nel momento in cui Coltro aveva infilato la mano destra nel giacchino, convinto che la vittima potesse disporre a propria volta di un'arma. Una ricostruzione, però, che agli inquirenti lascia ancora molti interrogativi.
9 ottobre 1963, la tragedia del Vajont che costò la vita a quasi 2000 persone a 55 anni di distanza. Oggi un messaggio da parte del capo dello Stato Sergio Mattarella. L'Italia non dimentica le vite spezzate, l'immane dolore dei parenti e dei sopravvissuti, la sconvolgente devastazione del territorio, i tormenti delle comunità colpite. Neppure può dimenticare che così tante morti e distruzioni potevano e dovevano essere evitate, ha scritto. In questo giorno di memoria il primo pensiero va alle vittime, molti dei quali non furono mai ritrovate. Mentre ci inchiniamo nel ricordo, la Repubblica rinnova vicinanza e solidarietà ai familiari, agli amici, a tutti coloro che videro cancellare di colpo la casa e il loro ambiente, a chi ha convissuto a lungo con il dolore e la paura. Il Parlamento italiano, conclude la nota del Capo dello Stato, ha deciso di istituire proprio il 9 ottobre la giornata nazionale in memoria delle vittime dei disastri ambientali e industriali causati dall'incuria dell'uomo. Il disastro del Vajont, oltre che unire il Paese nel raccoglimento e nel ricordo, sollecita un'assunzione di responsabilità e un ammonimento per tutti. La conservazione della memoria è il primo passo per evitare il ripetersi delle tragedie. In questo doloroso anniversario la mia preghiera va a chi ha perso la vita e il mio commosso pensiero a chi, straziato nel cuore, ha saputo risollevarsi con la dignità propria delle nostre genti. Questo è il messaggio postato questa mattina dal governatore del Friuli Venezia Giulia, Massimiliano Fedriga. Ha scritto su Twitter un pensiero anche il ministro dell'Interno Matteo Salvini. Nostro dovere ricordare sempre ai nostri figli che il 9 ottobre 63 interi paesi vennero cancellati, uccidendo 1917 persone, 487 bambini, vittime della cupidigia e della follia umana. Una preghiera per non dimenticare mai. E ancora lo scrittore Mauro Corona all'ANSA ha detto: finì tutto nell'oblio perché quello del Vajont fu un genocidio dei poveri, come ha scritto Tina Merlin. Dopo decenni di silenzio, grazie allo spettacolo di Paolini, la storia venne riscoperta, ha aggiunto Corona. Siamo alla cronaca. Un dipendente pubblico è finito nei guai per avere molestato una collega di lavoro con SMS, pedinamenti ossessivi, fiori, regali. Queste altre notizie nelle nostre pillole di cronaca. Molesta la collega di lavoro con SMS, lettere, regali, fiori e bigliettini che lascia sul parabrezza dell'auto, nella cassetta della posta, sulla scrivania dell'ufficio. La segue lungo le vie del centro di Udine. Si presenta a casa della donna che, spaventata, chiama la polizia di Stato. Lo stalker, un dipendente pubblico, è stato ammonito dal questore e poi è scattata nei suoi confronti la misura cautelare del divieto di avvicinamento. A eseguirla è il personale del commissariato di Cividale e la squadra mobile. Attenzione a Pordenone alla truffa dell'orpello. Un cittadino romeno di 39 anni stava per mettere l'assegno ed è stato denunciato. Stava per piazzare per strada 70 anelli in ottoni sui quali era inciso il simbolo dell'oro 18 carati 750, in una zona tra l'altro frequentata da giovani studenti. Alla vista dei carabinieri della stazione di Pordenone, il romeno ha cercato di liberarsi dagli anelli, poi recuperati e sequestrati. Le persone che sono rimaste eventualmente vittima della truffa devono contattare subito i carabinieri. Arrestato a Trieste un 32enne di nazionalità romena pizzicato dai carabinieri del Norm dopo aver rubato merci dagli scaffali del negozio Media World utilizzando un gancio metallico, poi posto sotto sequestro. L'uomo è finito in carcere. Tenta di trafugare soldi e beni di valore da un'abitazione di Polcenigo e poi fugge in sella a una bici rubata quando il padrone lo scopre con le mani nel sacco. L'uomo chiama i carabinieri che arrestano il malvivente Federico Chiaradia, 38enne pregiudicato di Polcenigo, poi rimesso in libertà. La bici, una Atala, è stata sequestrata. Chi la riconosce può chiamare i carabinieri di Polcenigo. Sono 27 da inizio anno in Friuli Venezia Giulia le denunce di scomparsa. 3 i casi negli ultimi 6 mesi nella sola provincia di Udine, 2 uomini e una donna dei quali si è persa ogni traccia. Sono 27 infatti le segnalazioni ufficiali, alcune delle quali, 6 in particolare, riguardano sempre gli stessi scomparsi. Persone quindi che anche per problemi di salute o disagi comportamentali si rendono periodicamente irreperibili, mettendo in allarme parenti e forze dell'ordine.
3 casi di scomparsa nella sola provincia di Udine che sono ancora aperti. Il primo, in ordine del tempo, riguarda Marco Durigoni, il 41enne residente a Trieste originario della Carnia, le cui tracce si sono perse nell'aprile scorso vicino al lago di Sauris, dove è stata trovata la sua auto ed è stato agganciato per l'ultima volta al suo telefono cellulare. Non si trova ancora Bruno Gigante, il 58enne di Torsa di Pocenia, scomparso a fine agosto. I carabinieri sperano che con il taglio del MAES si riesca a trovare almeno la sua auto, una Passat, con la quale era uscito da casa. Recente è infine la scomparsa di Sandra Dalbò, 66 anni, uscita in pigiama lo scorso 27 settembre dalla sua casa di Cividale e mai trovata. Le sue ricerche al momento sono sospese. Oltre alle persone scomparse ci sono anche salme senza nome. Questi corpi sono registrati nel Registro Generale dei Cadaveri Non Identificati. Il registro, nato nel 2007, contiene le informazioni più significative riguardanti i segni fisionomici particolari, le circostanze del rinvenimento dei corpi e i riferimenti relativi alle procure, agli uffici che stanno trattando il caso. In tutta Italia sono 2000 i cadaveri non identificati. Alcuni corpi senza nome sono seppelliti poi nei cimiteri e per queste salme è stato avviato di recente un censimento in collaborazione con tutti i comuni. Se ne occupa anche l'associazione Penelope, una onlus che assiste gratuitamente i familiari delle persone scomparse. La Procura esercita con attenzione il suo ruolo di investigazione su vicende reato, specie se riguardano l'ambiente, che è un bene di tutti. Lo ha affermato il procuratore capo di Udine, Antonio De Nicolo, all'esito dell'indagine affidata al suo sostituto Viviana Del Tedesco sulla moria di api riscontrata nelle arnie. Non vi erano elementi per dire che gli agricoltori volessero la scomparsa delle api, ha spiegato, ma abbiamo valutato con attenzione l'ipotesi colposa e siamo persuasi che queste siano scomparse per un'incuria, vuoi per l'utilizzo di un aggressivo chimico vietato, vuoi per l'uso di un'altra sostanza consentita, ma che va impiegata con tantissime precauzioni che nei singoli casi concreti non sono state rispettate. E poi ha invitato affinché non si crei un clima di antagonismo tra apicoltori e agricoltori. I vigili del fuoco di Spilimbergo e quelli della squadra speleo-alpino fluviale di Pordenone hanno tratto in salvo 4 cerve che erano finite dentro un canale di irrigazione vicino all'azienda Friul Kiwi in località Rauscedo a San Giorgio della Richinvelda. A segnalare la presenza degli animali sono stati alcuni passanti e dei cacciatori. Le cerve avrebbero potuto morire per sfinimento tentando di uscire dal canale o per ipotermia con un'acqua molto fredda. Sono state prese al laccio e liberate dai pompieri. E andiamo a Monfalcone, dove è stato presentato il nuovo piano regolatore per il porto. Inizia a prendere forma il nuovo piano regolatore del porto di Monfalcone, a 40 anni dall'approvazione di quello vecchio, fermo al 1979. Un piano regolatore che terrà conto di quello che è lo scalo monfalconese e di quello che nei piani dell'amministrazione comunale si vorrebbe diventasse. Per ora si è lavorato una macrozonizzazione con indicazione della destinazione di aree e poi, dopo la presentazione al comitato di gestione in regione e alla commissione comunale competente, si procederà alla stesura delle direttive che, secondo quanto riferisce il sindaco Anna Cisinte, saranno presentate dopo essere passate all'approvazione del Consiglio Comunale all'Autority portuale a fine anno, a cui si chiederà di fare proposte concrete per i primi mesi del 2019. 3 le aree principali di intervento: l'allungamento della banchina con la cancellazione della darsena e quindi l'allungamento di circa 1,2 km, la disponibilità di aree di retrobanchina per l'interscambio merci, la sistemazione dell'infrastruttura all'interno del perimetro portuale ed esternamente al porto. Un'altra area verde di rispetto sarà realizzata al confine con la centrale nel sito energetico che, secondo l'idea dell'amministrazione, dovrà essere dismesso. Ho partecipato al comitato di gestione senza avere diritto di voto, ma ho potuto parlare e spiegare quali sono le necessità del porto di Monfalcone, che dovrà essere valorizzato. In zona porto, poi, ha detto ancora il sindaco, si prevede uno scalo ferroviario con aste di almeno 700 metri. Si procederà poi alla verifica della linea ferroviaria esistente e delle eventuali interferenze con l'operatività del porto. In previsione anche i lavori di ammodernamento delle infrastrutture al di fuori dell'area portuale. L'associazione produttori Ribolla di Oslavia ha presentato nel fine settimana una proposta di disciplinare con l'obiettivo di ottenere il riconoscimento delle caratteristiche uniche del vitigno e del vino che ne deriva. L'analisi di Alfonso Di Leva nella rubrica Metatag.
Nel lungo dibattito sul futuro della ribolla gialla, una proposta chiara e netta arriva da Oslavia. Dice che non tutte le ribolle sono uguali e quelle prodotte in pianura sono una cosa diversa da quelle prodotte in collina e quelle prodotte ad Oslavia, la culla della ribolla, sono una cosa ancora diversa. Storia, cultura, terreni e tradizioni di questo angolo del Collio, a un passo da Gorizia, hanno fatto del vitigno di ribolla uno strumento per tutelare il territorio e sperimentare un equilibrio unico fra uomo, natura e agricoltura. È qua che le battaglie della Prima Guerra Mondiale hanno azzerato case, borghi, cascinali e vigne. È qua che i bombardamenti della Grande Guerra hanno abbassato le cime delle colline di più di 1 metro. Ed è qua, nel deserto delle vigne rase al suolo, che i vitigni di ribolla sono tornati a nuova vita, decenni e decenni fa. Dario Princic, Fiegel, il Carpino, la Castellada, Primosic, Radicon sono i nomi che negli anni hanno portato la ribolla di Oslavia nei 5 continenti. Un po' alla volta hanno ripreso l'antica tradizione di far macerare il mosto sulle bucce per settimane, hanno sperimentato, rischiato e hanno sempre creduto che la qualità e l'unicità sarebbero stati fattori di successo dei loro vini nel mondo. Hanno creato vini noti dal Giappone al Canada, dalla Cina alla Francia, hanno inventato, o meglio reinventato, l'orange wine, il vino macerato, il più trendy del momento. Oggi chiedono che questa unicità venga riconosciuta e sancita, che venga tutelata senza nulla togliere ad altri vini e altri produttori, ma venga tutelata, perché è il futuro di un terreno, di una storia, di una cultura, di tradizioni e di saperi che sono unici e che rappresentano l'identità, oltre che di un territorio, di una piccola comunità. Per questo, oltre a presentare la proposta di disciplinare, l'associazione ha collocato un'insegna stradale all'ingresso del borgo. C'è scritto Oslavia, paese della ribolla di Oslavia, perché alla fine il loro obiettivo è tutelare il territorio dove vivono da generazioni attraverso il vitigno che meglio lo rappresenta. Enti locali sempre più con l'acqua alla gola per la gestione del personale. Arriva un appello per una riforma urgente del settore. Sindaco Bullian, situazione molto particolare per gli enti locali. Voi da Turiaco denunciate una situazione frammentaria. Dal punto di vista del personale e della gestione dello stesso, la situazione è da diversi anni piuttosto complessa. Ad esempio, le UTI non sono riuscite a decollare come realtà aggregatrice degli enti locali, e quindi tutta una serie di convenzioni che riguardano anche il personale al fine di gestire al meglio i servizi sono state di fatto sviluppate fuori dall'UTI. Ad esempio abbiamo delle convenzioni con il comune limitrofo di Saint-Pierre per quanto riguarda la polizia locale, per quanto riguarda l'ufficio tecnico. Adesso stiamo dando una mano per quanto riguarda l'ufficio dei servizi demografici al comune di Saint-Canzian. Il comune di Saint-Canzian è con noi invece capofila con una convenzione sul servizio finanziario, sul servizio tributario, oltre che sulla vigilanza, convenzioni che scadranno a fine anno, e abbiamo in mente, e siamo in parola con il comune di Sagrado, di attivare una nuova convenzione di ragioneria, ufficio tributi e servizi generali. È una situazione davvero frammentata che non consente una serena programmazione a medio periodo per quanto riguarda la gestione del personale. Sicuramente una riforma appare necessaria in questo campo. La scuola di musica e di teatro della Fondazione Bon a Tavagnacco è la prima filiera nazionale della musica che segue i bambini dalle prime note fino all'inserimento nel mondo del professionismo. Se ne è parlato oggi in occasione della presentazione della stagione teatrale della Fondazione. La Fondazione Luigi Bon di Tavagnacco si configura come vera e propria città della musica. È in via di ultimazione la ristrutturazione dei locali didattici della sede, così da realizzare una vera e propria filiera della musica, caso unico in Italia. Ne ha parlato il direttore Claudio Mansutti a Udine in occasione della presentazione della nuova stagione del Teatro Bon. La prima filiera musicale italiana che va dai 3 anni fino all'inserimento nel posto del lavoro artistico per musicisti, e di conseguenza le stagioni hanno questa sensibilità sia da parte degli artisti, anche se famosi, molto spesso si tagliano il cachet per venire da noi perché ci tengono a sostenerci, sia perché facciamo diverse iniziative con giovani concertistiche proprio per inserirli nel posto di lavoro. Questo è molto importante perché noi non siamo un popolo colto musicalmente. Che ci siano iniziative come quelle di Fondazione Bon, io le considero, per usare una terminologia un po' ottocentesca, iniziative benemerite, perché se non continuiamo a non seminare,
cresceranno ovviamente come siamo cresciuti noi, e cioè maluccio dal punto di vista musicale. Venendo alla nuova stagione, si partirà il 16 novembre con un calendario di appuntamenti musicali e teatrali di livello internazionale. È una stagione fatta in collaborazione con tanti enti pubblici e privati, mai tanti come quest'anno, che si sviluppa da novembre fino a maggio e che poi avrà altri addentellati da gennaio in poi, che presenteremo in seguito in collaborazione anche col Comune di Udine e col Comune di Pagnacco, oltre che col Comune di Tavagnacco. Veramente grandi nomi per la musica. Iniziamo con una Kariakov alla tromba, che è considerato il Paganini della tromba, poi abbiamo Rizzi assieme alla prima viola anche della Scala di Milano con l'Accademia Rigoni, Sokolov, ovviamente il ritorno di Sokolov, Brunello, la più grande e famosa clarinettista forse al mondo, la Sabine Mayer, quindi veramente grandi nomi. Anche per la prosa in collaborazione con l'ERT diciamo che abbiamo un focus al femminile, ricordiamo la Lella Costa, ma anche tanti artisti regionali come la Cuscunà e molte altre produzioni a mio parere molto interessanti. È in restauro la statua di San Giorgio, uno dei simboli più importanti di Pordenone. I costi tuttavia sono molto alti e la parrocchia lancia un appello per una raccolta fondi. È una statua importante, siamo orgogliosi di occuparci di questo simbolo di Pordenone e procederemo per vari gradi di lavorazione, come normalmente avviene per strutture di questo tipo. Questa in particolare è molto grande perché arriva circa a 6,5 metri di altezza e quindi è un'opera abbastanza impegnativa. In questo momento è in fase finale il restauro della parte sommitale, Atlanti, il globo e la cella campanaria e tutta la struttura delle campane. E bisogna dire che a fronte dei 650.000 euro circa che sono stimati, al momento abbiamo avuto a disposizione, o avremo comunque a disposizione, circa 2/3, quindi altri 200.000 euro sono quelli che servono se vogliamo completare il restauro di questo che è un unicum da un punto di vista architettonico, almeno in Friuli. Il centro commerciale Atrio a Fillac si prepara a vivere l'atmosfera dell'avvento con i tipici mercatini natalizi e con tante iniziative dedicate ai più piccoli e alle famiglie. Ne abbiamo parlato con il center manager Richard Oswald. Sta per iniziare uno dei periodi più attesi dell'anno, più carichi di atmosfera. Atrio come si prepara a vivere il periodo dell'avvento? È il periodo più importante per punto di vista commerciale. Come ogni anno siamo ben preparati, cioè l'atrio cambia faccia, si dice. Abbiamo un albero di Natale di 12 metri e in più una decorazione fantastica, cioè l'atrio è, alcuni clienti dicono l'atrio è Natale. Abbiamo un piccolo bellissimo mercatino di Natale con delle offerte speciali che non si trovano sui mercatini di Natale nel centro storico oppure da altra parte. Il 4 dicembre viene Nicolò per i piccoli, tutti i bambini che vengono quel giorno ottengono un piccolo sacchetto dal Santo Nicolò. Sì, aspettiamo questo periodo, anche tanti italiani che vengono ogni dicembre a passare un po' di tempo nel nostro centro. Tra l'altro sono diversi anche gli italiani che hanno insediato una loro attività all'interno del centro Atrio. Sì, sono 3, sono 2 gastronomie, la cantina Tavagnacco, un piccolo caffè con una proprietaria di Tarvisio e anche un piccolo negozio per abbigliamento. Anche questo negozio viene gestito di un italiano. Con un netto anticipo, oggi regali di Natale per Kevin Lasagna, convocato in nazionale per la prima volta e prolungamento del contratto con l'Udinese fino al 2023. Due belle notizie oggi vi faranno svoltare la giornata. Doveva suonare più o meno così questa mattina l'oroscopo di Kevin Lasagna. A secco di gol e sfiduciato in campionato, gli serviva una giornata da 5 stelle e l'ha trovata in questo 9 ottobre nel modo più inaspettato.
Tutto è iniziato nel ritiro azzurro di Coverciano, lasciato oggi anche dall'attaccante del Torino Simone Zaza, che ieri si era fermato in allenamento per un fastidio al polpaccio sinistro. Oltre a Zaza, ieri anche Cutrone se n'era andato. Roberto Mancini, quindi con una nazionale che già aveva perso pezzi, ha dovuto effettuare un'altra convocazione e la scelta è ricaduta sull'attaccante bianconero KL15. È la prima convocazione azzurra per l'attaccante classe 92, che nel pomeriggio poi ha anche prolungato il suo legame con l'Udinese, firmando fino al 2023, forte delle sue 41 presenze, 15 gol messi a segno tra campionato e Coppa Italia. Ed è in questa occasione che ha commentato una giornata che ha detto gli rimane dentro per un po'. Un'emozione grossa, due segni di fiducia grandissimi. Da un lato una convocazione che è sicuramente merito dell'Udinese, del lavoro che faccio qui, e un premio per quanto di buono ho fatto con questi colori, un sogno che si realizza e che avevo fin da bambino. La chiamata, ha spiegato, è arrivata oggi nel primo pomeriggio, ero a Mantova e sono subito corso a Udine per prendere le scarpe. Dall'altro lato, dunque, anche il rinnovo di contratto che era già nell'aria da qualche settimana, ma che è giunto proprio in questa giornata così importante. Stasera, ha concluso al sito ufficiale udinese.it, farò davvero fatica ad addormentarmi. Domani sera alle 20 prenderà il via su tutti i campi della regione per proseguire fino alle finalissime di domenica la 21esima edizione del Festival Boccistico Internazionale Sport e Solidarietà, organizzato nell'ambito dei festeggiamenti di San Simone a Codroipo. Parteciperanno 46 quadrette maschili per 184 atleti e 31 terne femminili, ovvero 93 polsi rosa provenienti da tutta Italia e dall'estero. Gareggeranno anche 64 atleti Special Olympics. Le finalissime al Palabocce di Rivignano, mentre le premiazioni alla caserma del 5° Reggimento Lancieri di Novara a Codroipo. Ed è tutto per questa edizione del nostro telegiornale. Grazie per averci seguito, a voi buon proseguimento di serata. Collegati a telefriuli.it per seguirci in streaming e per rivedere tutte le trasmissioni. Per le notizie in tempo reale, ilfriuli.it e udineseblog.it. Continua a seguirci anche sulle nostre pagine social.